...foto, ok. Seconda parte del video è dovuta la limitazione dell'iPad, vaffanculo, vincassi, il gioco, questo non lo dovevi fare però, la mia spinaccia è la mia. No, anche la limitazione dell'operatora. Anche la limitazione dell'operatora. La poesia si chiama Mani e Autografi. Mani? E Autografi. Furono momenti unici, percepivo l'affetto dalle persone, non lo senti a pochi giorni trascorsi assieme. Piovevano strette di mano e sorrisi di ammirazione. Era una mosca bianca in un deserto oscurato. Mi chiesse l'autografi dopo la strada del Got Talent e con dubbi ammirati mi concessi consiglio. Cosa ti ammigliare? Sorrisi, carica emotiva, autostima. Certo, anche un pompino non mi sarebbe dispiaciuto. Che griglio! Ma non lo senti questo, io amo i miei fan. Vi amo perché siete i numeri uno, cazzo. E vi ricordo sempre che il lutto perpetuo diventerà un brand famoso, cazzo. E io sono sempre qua per spolimere per voi, porca puttana. Yeah! Cosa bene? Alla grande. Ma costa festeggiare, se posso vedere? Un pleno. Amore per i due venticinquenni. Per gamba! Per gamba! Ma non c'è quanto è? Voglio ancora un pezzo di torta. Concludiamo con una cosa veloce, veloce, poi vi lascio andare. Che vogliamo come di forte. Pronti? Sì, sono pronti? Sì, sono pronti? Non ho nemmo. Sì, se fosse un pezzo di torta, mi fa assicurato. Se fosse un pezzo di torta, mi fa assicurato. Sì, sono un pezzo di torta. I'm going to give you all I know And all you deserve it Cause you're such a fucking bitch Fuck Michael You're such a wot Oh my god It's a good face It's a good face You're such a lord You're such a good face You're such a good face You're such a good face